Ecco qua, sono sempre io, insomma, volevo raccontare una cosa, no? Pensate alla gente quanto può essere civile, pochi giorni fa stavo al telefono per via le marconi, stavo a camminare a un certo punto vicino a un bar così per girare all'angolo, stavo così, oh vabbè va, c'era così, senti, si sentivo dopo, mi attacca il telefono, boh, a un certo punto mi scivero il piede, porca puttana, ma che cazzo ho preso? pensavo che era tipo una buccia e banana, che ne so, ho dovuto toccarci a qualcosa, vado a vedere, ma non era una cagata dei cani, ma io dico no, la cagata dei cani, cioè poi i cani, ma poi cagata vicino a un bar dove passa la cera, insomma vabbè, fatto sta, acerco questa cagata dei cani appena fatta, una pussola e merda, capite, lascia perdere, a un certo punto mi sono avvicinato, vicino a antericio, faccio così col piedi, niente, a me se le va, sempre tagliate la pussola e merda, la pussola e merda, ma vabbè, entra nella pussicceria, vabbè, capire che te lo dico che fa, vado a ordinare, vado a piame una pastarella, a un certo punto, sta pussola e merda, viene su, la gente mi guardava, capire che vuole che fa, certe figure, a un certo punto la corzione, mi metto a sera a computer, dai che sento sta pussola e merda, grido, buono, vedete, chiede, insomma, metter piede così davanti, sotto al coso, no, sotto, al mobiletto, e c'era la pussola e merda, c'era una pussa proprio che entra qua, io dico, no, la gente è civile, non me la pio tanto col chiaro, ma me la pio col padrone, perché la merda, ricordetelo, è un fame, lo dico proprio a te, perché sei proprio un incivile, raccogli la merda, invece, da farla acciacare, la gente, anzi, e vi dirò pure questo, tanta gente che è andata a acciacare la merda, io, la schiappa di sciacare, che pussola e merda, io, dici, sa, vabbè, portassare meno fortuna, comunque, ricordatevi, regà, della cosa, visto che per strada ci camminano tutti, raccoglietela, la cacca di cane, perché è giusto che, la gente, la cacca, la merda vostra, ma, io, dico, solo una cosa, no, ma, vi piacerebbe che, io, vengo a cacca, per terra, a casa vostra, ah, no, eh, ecco, allora, fatemi gli incivili, capito, bella, regà, apprezzo.